La cosa che ne sono accorto è che c'è una lucidura che c'è una lucidura Canta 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 Io per le nove e mezza penso che saliamo però se non mi chiami ci facciamo la stessa strada Scusa, questi morti erano simili Si cercano in vano momenti d'amore Ci manca la chitarra Ci manca Cosa ne pensa di questa situazione Quel re minore non mi convince Non mi convince La donnellina Che senti? Guarda che mi fotografa tutto quello che è uscito dalla mia borsa Incredibile Aspetta che ti zoom La borsa di madonna è incredibile Un po' di confusione questa borsa No? Di gigante Di gigante La strega Con la scopa in mano La strega come uncia realmente la scopa Mi stiamo in questa casa Non ti fanno un po' di zioso Che è tuta io Mi stiamo in questa casa Mamma mia, guarda come si sceglie Mi sono un intellettuale Abbiamo voglia di fare una scopata Io sono Henry, vieni che fa? Io sono l'intellettuale Un intellettuale del VIP Un attimo di straordinaria follia Mi sono l'intellettuale del VIP Aspetta, aspetta Io mi avevo detto che mi avrei accorto Mi avrei accorto con il mio pezzo Però non era proprio così L'accoglienza Non è che... Quando era pure bene Minnie Quindi va bene Però c'è un po' troppa roba addosso E' un po' di rinconienza Come si deve Fa triste, fa triste Ma la raccomandata Ho il cuore E' per l'amore che si canta Viva, viva l'amore Così l'hai un bambino Ma stai facendo le riprese? No Ma la faccia, mi fai fotografi Perché c'è? E' zoma, le foto E' zoma, c'è una scesona Vedi? Perché non la faccia E' zoma, sota questo crempiulino Non doveva essere così Come è secca La Donnella è sconvolta Guardare a Donnella Ma penso lei Faccio fare a lei la fine di Sara Perché è magra Mi sono buttazzella Ma se ne è quella che è Sassaro Ma chi è Sassaro? Ce faccio? Fuori dal mondo Che bella Senza pensieri Meglio che non stai Donnella Una che aveva una bella famiglia Che le volevano bene Scherzi, comunque Questa famiglia è stata una strada Per qua Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti